Buona, eh! Sto trasciando sempre! Io ce ne diamo! Eh, ma mi sa che non c'è posto! Io non vedo che cazzo dà! Non c'è posto! Ah, scusate! Scusate! Questa! Mauro e... Tozzali! Tozzali! Ma se gli offensero? Sì, io se mi dici che non capisco un cazzo mi offendo! Molidea! Allora, non c'è da... Allora, sì, no, è un altro! Scrivi! Scrivi! Allora! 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 Ascolta! Ascolta! Allora! Se vuoi passare quattro, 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 Allora! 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 Allora!